Grazie a tutti Buon Natale a tutti i cinghiari Buon Natale da Istanbul Ciao Wildpix Tantissimi auguri a tutti i bikers e cinghiali Tanti Auguri Buon Buon Natale Tanti auguri di Buon Natale Buon Natale cinghiali Ciao amici mitici dei ma... Taglio Ciao amici dei Wildpix Volevamo solo farvi un augurio di Buon Natale E di Buon 2014 Oh babbo Sì? Ma le arenne? Eccole qui! Eccole qui? Abbraccio